Mi chiamo Gio. Ciao! E sono una linfoma. Sessodipendente. Noi diciamo sessodipendente. Carissime tutte, non pensiate sia stato fatto facile, ma ora capisco che non siamo e non saremo mai uguali. Io non sono come te, che scopi per sentirti accettata. E tanto vale che rinunci a filarti dei cazzi dentro. E non sono nemmeno come te, che voglio essere riempita e che lo faccio un uomo, tonnellata di sbobba disgustosa, non fa alcuna differenza. E decisamente non sono come te. L'empatia che affermi di provare è soltanto una menzogna. Perché sei la polizia etnica della società, il cui dovere è di cancellare la mia oscenità dalla faccia della terra. Perché la polizia non si senta disgustata. Io non sono come voi. Io sono una linfoma. Io adoro me stessa per questo. Ma soprattutto adoro la mia figa e la mia lusuria sconcia e oscela.